il caldo di una serata estiva il caldo soffoca i pensieri di una serata estiva dove il cielo si dipinge al meglio come una dama per il primo appuntamento sfumando qui e lì con giallo e arancione colora una distesa di nuvole aride il caldo soffoca i pensieri di una serata estiva dove tutto sembra tacere silenzioso e tenue accarezzato da una brezza inesistente di sospiri e sussurri di parole evaporate nella malinconia il caldo soffoca i pensieri di una serata estiva dove tutto è quasi morte dove niente è più qualcosa dove il tutto si azzera con dolcezza il caldo soffoca i pensieri di una serata estiva pensieri sconsolati che scappano veloci pensieri di una mente troppo stanca per inseguirli